E rieccoci cari amici di Canale Zero, ben ritrovati a questi appuntamenti con le Eurovision Reaction che so che vi piacciono molto e veramente vi ringrazio, ne approfitto perché non lo posso fare tutte le puntate perché chi si loda si imbroda, ma vi ringrazio veramente per il seguito che mi state dando, iscrivetevi al canale perché ci sono anche tante altre cose oltre queste reaction. Terzo appuntamento con la seconda semifinale dell'Eurovision 2019 che si terrà nel prossimo mese di maggio a Tel Aviv. Dall'Austria ci spostiamo ad un altro paese che l'Eurovision ha visitato di recente, parliamo della Danimarca, si tratta del brano di Leonora, Love is Forever. Musica! Le Montree sono i Fool's Garden. La base è quella. Allora, la base è quella di Lemon Tree dei Fool's Garden e come concept mi ricordo una canzone del 2011 di una cantante di cui ora non ricordo il nome. La canzone era Something in the Water. Anche backup di mi sfugge il nome anche di chi cantava backup. Tutto ciò aspetta, sta roba io l'ho vista ad Italia's Got Talent, questa della sediolona. Solo che nel nostro Italia's Got Talent era utilizzata per un monologo, qui invece per una canzone. Anche il palco del Melody Grand Prix è simile a quello del nostro Italia's Got Talent. Andiamo tanto lontano. Ah, un po' di francese, così, unexpected. Certo, potevano andare oltre lo stereotipo dell'outfit dei francesi. E quindi che dire della Danimarca? Allora, non lo so, è una di quelle canzoni che sono carine un paio di volte che si ascoltano, simpatiche, però dopo un po', cioè, rompono anche un po' le scatole, voglio dire, ma senza, non volendo essere fin troppo irriverenti, ecco, su questa canzone, cioè... La Danimarca è sempre una garanzia tendenzialmente per quanto riguarda la qualità musicale. Non so in questo caso quanto possa aiutare un brano che onestamente mi sembra anche un po' evanescente e un po', come ho detto, ricorda tre canzoni in fila, quindi Lemon Tree, The Fool's Garden, Something in the Water, Pick Up di Eliza Doolittle, insomma, veramente...
poca roba questa canzone. Tra l'altro pure mi sembra che sia stato un piccolo upset in quello che poi è stato il risultato finale della selezione danese. Non lo so, non lo so. Cara Danimarca, in bocca al lupo. Noi ci ritroviamo la prossima volta. Ciao!